Cantori in barca. Don Bosco si serviva del canto e della musica come di mezzo potente per attirare e trattenere i suoi giovani. E questi canti accrescevano potentemente l'entusiasmo nei fanciulli e l'ammirazione nelle popolazioni. Un giorno condusse i suoi birichini ad una passeggiata in barca sul Po, fino alla Madonna del Pilone. Quando le 3 barche furono in mezzo al fiume, intonarono una lode. A quel canto la gente che si trovava sulle sponde si mise a seguire il corso delle barche. Una compagnia di trombettieri, che a caso si trovavano là di passaggio, diedero fiato alle trombe e presero ad accompagnare quel motivo facilissimo con mirabile effetto. Man mano che le barche e il canto avanzavano, la gente s'accresceva e quando si giunse alla Madonna del Pilone, tutti gli abitanti uscirono fuori dalle case per portarsi a far festa ai giovani cantori e a regalar loro frutta e dolci.